Eccoci qua, partenza. Allora, lasciamo la corsia dei box. Siamo dietro una bellissima Lamborghini Gagliardo. Entra in pista, è del nostro stesso gruppo, ma noi la superiamo con un po' di irriverenza. Ale. E siamo alla prima delle 15 curve del circuito del Mugello. Andiamo ad attaccare la parte alta del circuito. Siamo alla prima delle due S, la Luco Poggio Secco. Andiamo a impegnare la nostra vettura, perché qui sale, come vedi alla tua destra, l'antenna della torretta della Palazzina Box. Siamo a 42 metri sopra alla nostra linea di partenza e adesso, dopo aver raggiunto la prima delle due colline, inizieremo a scendere per risalire su quella opposta, ma prima una curva molto impegnativa. Siamo a 150 km all'ora, infiliamo la Casanova Savelli. Cazzarola. Con un trasferimento di carico molto violento e andiamo all'arrabbiata 1 e arrabbiata 2. Ma arrabbiate ste curve! Arrabbiata 1. Eccezionale questa. Arrabbiata 2, 150 km all'ora, siamo sulla collina opposta e adesso apparirà sulla vostra destra la tribuna. Siamo a 40 metri sopra la tribuna dei box, a testimonianza che il circuito del Mugello è proprio posto su due, adagiato su due colline. L'ultima curva in discesa a destra è quella del correntaio, un curvone lungo in contropendenza, dove mettiamo a dura prova sia la stabilità della nostra macchina sia ovviamente il nostro corpo, che viene sbandato e viene soggetto a quelli che sono i trasferimenti di carico molto violenti di questa curva. Siamo all'ultimo curvone, quello che ci mette sul rettilineo dei box, dal quale si gode uno spettacolo incredibile. Alla nostra destra la Casanova Savelli in discesa, noi nel mezzo e sulla nostra sinistra il correntaio. Rientriamo così alla box del circuito del Mugello dopo aver compiuto i 5245 metri in circa 2 minuti e 29 secondi ad una media di 145 km all'ora sulla nostra Golf GTD strettamente di serie. Fantastica prova con un fantastico pilota. Grazie. Da Gianni Vellandi e Roberto è tutto. Rientro ai box, uscita e ringraziamento. Grazie. Grazie a te di questa fantastica esperienza.